Musica Allora, una canzone di amore e di libertà 30 secondi in silenzio poi vi invite a riflettere sia le cose che dico sia le cose che faccio dopo che le ho dette e le ho fatte Grazie Tum-pa-tum-pa Tum-pa-tum-pa Hey! Hey! Bambino! Bambino! Lo vedi il pallone? Lo vedi il pallone? Il pallone non si tocca Il pallone non si tocca Il pallone non si calcia Il pallone non si calcia Si guarda e basta Si guarda e basta Hai capito? Hai capito? Quina in comando Quina in comando Dimmelo! isses. Ok, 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 ok. Eh, eh, bambino, bambino, vado il pallone, sono il pallone, lo vedi come sono tondo, lo vedi come sono lucido, lo vedi come sono lucido, sono di mio fuoio, sono di mio fuoio, cucito a mano, cucito a mano, sono biologico, sono biologico, e perché non mi dai un calcetto? E perché non mi dai un calcetto? Perché non me ne dai due? Perché non me ne dai due? Dai, dai, ok, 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 Invece il pallone, il buio, il bambino, il buio 포cellino di Porcellana, e il buio 포cellino di Porcellana, e il brocchetto della medicità diviso in due, E il brocchetto della felicità di dice il tuo è, sei stato te, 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 dimmelo, dimmelo, non ti faccio nulla, non ti faccio nulla. Non sono stato io, non sono stato io, non sono stato io, no, non sono stato io. Non sono stato io! Ehi bambino, ehi bambino, ehi gatto, ehi gatto, il gatto si guarda e basta, il gatto si guarda e basta, non ci tocca, non si tocca, la coda no, la coda no, si guarda e basta, si guarda e basta, hai capito? Hai capito? Io no, non fai me lo ripete, sono tranquillo io, non mi farei arrabbiare, non mi farei arrabbiare, ok? Ok, ok, ok. Dini dion, dili dion, diini dili dion. Mio Mio. Mio Mio. Mio Mio Mio. Ecco micha. Ecco micha! Bello Niccio Dolce Niccio Un caro Niccio Tocca a Niccio Coda Niccio Coda Niccio Via la coda Via Niccio Via Niccio Tumba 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 Eh bambino Chi ha tirato via il gatto Chi ha tirato via la sole del gatto Sei stato te Sei stato te Sei stato certamente te Sei stato certamente te Sicuramente te, sicuramente te, io la tiro lino, io la tiro lino, dimmi se sei stato che, dimmi se sei stato che, io no, sì o no, non ti faccio nulla, non ti faccio nulla, garantito, garantito, cento per cento no per cento per cento no, non ti faccio nulla, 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 non ti faccio nulla è stato lui no è stato lui no è stato lui siete stati voi siete stati voi siete stati voi siete stati voi siete capite? grazie